Siamo con il maestro Claudio Scimone dei Solisti Veneti e parliamo dell'inaugurazione di Veneto Festival che sarà venerdì 15 maggio. Venerdì 15 maggio alle 20:30 si apre ufficialmente il Veneto Festival 2015 con un grandissimo avvenimento, probabilmente uno dei più grandi che abbiamo creato in questi ultimi anni, e c'è una esecuzione molto speciale, una grande esecuzione del famoso oratorio di Handel Messiah, il Messia, una delle più grandi pagine della musica sacra che è raramente eseguita in Italia essendo in lingua inglese, mentre le pagine liturgiche di solito sono scritte in italiano e in latino. Peraltro forniamo la traduzione a tutti ben inteso, assieme al libretto, ma si tratta fra l'altro di un testo straordinario che già scotta le mani ancora prima di averlo sentito accanto alla fiammeggiante musica di Handel, perché in gran parte è dedicato al Nuovo Testamento ricostruito attraverso le profezie del Vecchio. Cioè noi vediamo i profeti che profetizzano ciò che in realtà poi avverrà, e oltretutto delle considerazioni stupende che vengono da molti testi diversi sulla redenzione, la possibilità che attraverso la sofferenza si arrivi alla luce, alla redenzione, e questo rende questo oratorio particolarmente adatto a essere eseguito a portare luce nei momenti difficili, nei momenti di crisi come quello che stiamo vivendo. Abbiamo un cast di interpreti eccezionale, di cui 2 interpreti sono nuovi per l'Italia. Una è la soprano inglese Ellen Jane Howells, che oltretutto non è soltanto un'interprete del Messia, che è applauditissima nel Messia sempre, ma è oltretutto si alterna le interpretazioni classiche con la musica leggera, il jazz, addirittura tutte le forme più avanzate. E poi un giovane basso americano di colore straordinario che si chiama Dashon Burton, di 23 anni, che ha già vinto 4 importantissimi concorsi mondiali, di cui 2 in Europa, a Monaco e a Hertogenbosch in Olanda. E Burton, fra l'altro, è stato talmente elogiato dalla critica americana che qualcuno ha scritto, il New York Times, che quando canta l'aria The Trumpet Shall Sound, cioè l'aria che descrive la tromba che sveglia, che fa uscire i morti dalle tombe nel giorno del giudizio, dice che la sua voce è così ricca di volume e di colori diversi, sembra capace di ottenere quello di cui l'aria parla, cioè di far uscire i defunti dalle tombe. Quindi si tratta di una serata di luce.